innata bonitate del Signore, del Dominatore, del Monarca nostro, la benignità del quale mi ha imposto l'orazione per le tue nozze. Bada a me, sozio, dammi ascolto, per tempo! Ella è una famosa puella di Mantova. Essa è buona, è la bellezza senza bontà, è fonte senza acqua. Ah, pazzo, pazzo, lo voglio dire tre volte affinché tu mi odi. Ma non lo sai tu, bestia, che se tuo padre non prendeva moglie, tu non ci saresti. Ma tu, un uomo, si deve perdere in una tale ostinazione come ti perdi tu. Non volere che dopo di te rimanga un altro te in questa città. Perché vado pensando che senza di te i cavalli patirebbero un grande incomodo. Questo dico per le cure miracolose che tu poni nelle incastellature, nelle inchiodature, eccetera, eccetera. Ma però, giunto il tempo della tua fine, consumato dalla vecchiaia o abbattuto dall'infermità, tu ci mancherai. E allora i tuoi figlioli ti sostituiranno e la terra non si accorgerà di aver perduto nulla. È il discorso della prole, della orbita. Ora vieni qua e ascoltami come si deve ascoltare, amico. Io ti voglio narrare una piccola parte della mia contentezza derivata dalla prudenza e dalla continenza della mia consorte. Raccontatemi questi miracoli, ma senza bugie. Messer Jacopo nostro non è viro mendace nel loquace, quindi ascoltalo. Io ne ho buon ricordo. Presi moglie che dovevo allora avere 20 o 21 anni, ed ero nudo e crudo, come sono assai spesso tutti i cortigiani. E venne la buona moglie. Non posso fare a meno di piangere quando me ne ricordo. L'affinità della carne tira. Venne la buona moglie e mi raccolse in una sua onorevole casa, la quale, essendo fornita di morbidi letti e di agiate masserizie, mi risuscitò dalla morte alla vita. E così, cominciando a gustare le comodità, di giorno in giorno diventavo un altro. Ed ella, prudentemente gustando la mia natura, parlava, ordinava, ed agiva come io con la bocca non avrei saputo domandare. Un giorno mi venne non so che malattia. Oh Dio, che oddio che sollecitudine, oddio che amore veniva da lei verso i miei bisogni. Lei non dormiva, lei non mangiava, lei non riposava mai, anzi ad ogni minimo mio sospiro lei era in piedi. E che mi vuole, e che vi piace, e che temete? E nel darmi il pesto o il palimbrodo usava tante dolci preghiere che mi faceva diventare quel cibo di miele. E chi l'avesse vista domandare al medico della mia salute, struggendosi, avrebbe potuto capire che cosa sia una moglie. Chi potrebbe raccontare le amorevolezze che mi raddoppiò una volta ritornato sano? Spicciatevi se avete altro. Ada, Ada, dico che non si poteva trovare nessun cordiale frutto. Nessun cibo sostanzioso che a me la dolcissima moglie non apparecchiasse. Fui sano per Dio e per merito suo mi nacque il primo figliolo maschio. E crescendo il fanciullo godevo un piacere incredibile nel vederlo giocare in sala, a tavola, nel letto. Chi è senza moglie, la mosca senza capo. E sei chiaro. Non parliamone più se volete essere mio amico. E che mi fa della tua amicizia? Io ti consiglio da fratello, va pure di dietro. Un giorno ti gratterai il culo e piangerai la tua scempietà. E se il Signore mancherà di donarti ciò che ora ti dono, tu ti ridurrai tutto il giorno a baciare i piedi dei cavalli. Andiamo, maestro, andiamo. Eolus! Andate, andate a fare i fatti vostri. I fatti miei sono quelli degli amici. Andate di buon'ora. Cavallo matto. Che somare cos'è? Beh, che cosa vuoi? Che la portiate alle nozze. Queste sono le nozze. E questi sono i mariti. E queste sono le mogli. Così si assassina chi mi fa piacere. Questi sono i piaceri. E questi
sono i servizi. No. E questi sono i tuoi meriti. E fatemi vedere in piazza, oltretutto. Levati di qui, sta su tu. Basta, fermo ti dico. Non ti vergogni a corregli dietro. Rivaldo, Ghiotto. Lo voglio dire dappertutto. Carga budella. Oh, su, modera la furia. Lasciati, vecchia strega. Oh, vecchia strega, a me. È proprio un peccato farti del bene. Che tu sia ucciso, se io voglio. Io me ne vado a casa mia, fa conto. Che non ci sia più! Sì, sparisci, barbutaccia della malora! Oh, barbutaccia a me! Oh! Va via! Oh. Voi siate il ben trovato! Benvenuti! Perché rispondete così freddamente? Eppure noi ne siamo amici. Di grazia non datemi fastidio. Fastidio, marescalco! Voi dovreste andare per strada ballando, ma a quanto pare ci andate piangendo. Perché ballando? Per la moglie, per il favore e per la dote. Non tormentatemi oltre, vi prego. Io non ti stimo. E se non provassi una certa vergogna a pormi con un artigiano che a malapena sa tenere in mano due chiodi o un martello, ti proverei che la cappa che intorno è di tela di rami. E la torrai, la piglierai, l'avrai a tuo dispetto. Sì, proprio la moglie. Anche se un uomo vuole, non può attendere ai fatti suoi. Deve per forza rovinarsi mille volte al giorno per bontà di tali fiaccaconi. Che dici? Andate con Dio, vi sono servitore. Io non so chi debba più disperarsi. O la moglie di te o tu di lei. Oh, Signore Gesù. Ragioniamo invece di ciò che importa la vostra felicità e prendetela. Non si può più vivere. È bellissima. Il mondo è guasto. 4.000 scudi e più. Io me ne vado. Parte in possedimenti e parte in denaro. La va così? Una gentildonna. Pazienza. Giovanissima. Lasciatemi in pace! E non mi scordate le calze!